Allerta maltempo. La perturbazione di Halloween ha provocato allarme e massima attenzione soprattutto ai corsi d'acqua nei comuni del nord vicentino. Fa paura il Bacchiglione, osservato speciale nella notte anche in città. Il centro operativo comunale aperto ieri ha monitorato l'improvviso aumento in poche ore del livello del fiume, un comportamento inusuale che testimonia la grande quantità d'acqua piovuta in poche ore. Ieri sera il Bacchiglione era a 0,84 cm, a tratti a un certo punto ha cominciato a salire fino alle 3:30 di questa mattina, che è arrivato a una punta di 4,41, da allora ha continuato a scendere, quindi fino a che non abbiamo visto che cominciasse a scendere, la situazione ci ha preoccupato. Il COC a Vicenza è aperto da ieri, continuerà a rimanere aperto fino a domani. Nel frattempo ovviamente abbiamo cominciato a organizzarci per i sacchi di sabbia che sono già disponibili presso la nostra sede della Protezione Civile. 4 le squadre allertate pronte ad intervenire. Se in queste ore l'emergenza meteo sembra comunque lentamente calare, resta comunque alta l'attenzione per il forte vento che colpisce soprattutto la vegetazione. Un albero infatti caduto nei pressi di Ponte San Paolo, dove sono intervenuti i tecnici di AMCPS. I parchi pubblici per precauzione restano chiusi. L'allerta meteo prosegue e prosegue non soltanto dal punto di vista idraulico, quindi delle piogge, ma anche dal punto di vista del vento forte. Per questo teniamo chiusi ancora i parchi della città, anche alla luce di quello che è successo la settimana scorsa con l'albero caduto in Viale Roma. La precauzione in questo momento non è assolutamente eccessiva, perché dobbiamo stare veramente attenti, i fenomeni atmosferici sono sempre più estremi e bisogna usare la massima attenzione.